Il suo passo è malfermo, la sua schiena è ricurva, il suo sguardo è spento. Gli anni ormai pesano, le amarezze ormai dominano, le delusioni ormai sovrastano. Gli indifferenti non lo vedono, i vigliacchi lo deridono, la solitudine lo invade, l'unico desiderio è scomparire. Un freddo binario in una notte senza lungo, improvviso, un vicino urlo, il vecchio istinto lo segue. Quattro viscide ombre sul corpo di una fanciulla. La dignità ritorna impetuosa, la forza del campione di un tempo antico risorge dall'anima. Tre ombre non vedranno più la luce del giorno, l'ultima ha il bagliore di una fredda lama. Il cuore, trafitto, genera la vita all'estremo montante, ha la pura energia di un fulmine. L'ultima ombra si risolve, un volto riconoscente, una piccola mano gli dona la carezza per l'addio al mondo. L'ultima ombra si risponde.